Allora, ciao Fede. Aspettate ragazzi che sto spammando un attimo la live. Mm, ok, ci siamo. Ciao Mario. Ciao Numa. Ringrazialo tantissimo a Samu. Ciao Manu, ciao Briccolo. Fede, il Cagliari deve giocare contro l'Hellas. Giochiamo sabato. Ciao Marco, ciao Daniele. Fammi aprire la live qui. Buon pomeriggio Fede. Ciao a tutti ragazzi. Come va? Obbligo vittoria. Tecnicamente. Come va? Va Manu. Va, dai, non ci lamentiamo. Voi come state più che altro? Ciao Enrico, tutto a posto? Tutto a posto tu? Ciao Alberto. Anche sabato a mezzogiorno e mezza. Ma perché mo il sabato si gioca pure a mezzogiorno e mezza? Ah no, è perché è Pasqua, è vero. Che coglione. Che coglione, è vero. È Pasqua domenica. Hai visto l'Italia? No. So che ha vinto tutte e due le partite, ma non l'ho vista manco una. Partite inutili. Veramente inutili. Cioè, non so partite che vanno viste. Grande Marco, beato te. Cioè, dipende, io odio il caldo. Oggi qua si sta bene a Roma. Cioè, puoi uscire tranquillamente a maniche corte che non fa né caldo né freddo, proprio primavera. Ultimamente faceva parecchio freddo. Federico, non la prospetto. Non la prospetto assolutamente perché mi posso aspettare veramente di tutto. Non so cosa accadrà. Spero solo di uscire con i 3 punti, anche se non so quanto possa accadere. Ieri hai paccato il calcio e ti sei goduto in successione Formula 1 e MotoGP. Hai fatto bene. A me non mi piacciono, quindi non me li so guardati, anzi non sapevo nemmeno che ricominciavano. Però onesto, assolutamente. Tra l'altro non sapevo nemmeno se fallo o meno sta live perché col fatto che non si è giocato, eccetera, eccetera, non so quanto aveva senso. Ciao Nico, un bacione, bello. Però ho detto, vabbè, dai, il lunedì se famo un po' di compagnia, cioè proprio perché è lunedì se famo un po' di compagnia e ci facciamo una chiacchierata. E soprattutto questo caldo non duri troppo perché nelle partite influisce non poco. Anche quello è vero. Specialmente se è il caldo umido. Il caldo umido io lo odio da morire.
Già quello secco riesco a tollerarlo un po' di più, quello umido incomincio a grondare come poche cose al mondo. Cosa pensi del Milan e del Napoli? Del Milan penso che è una squadra che si è ripresa dopo le ultime annate disastrose e il Napoli è una squadra che deve ritrovarsi invece. Buonasera Matte, l'hai detto tu Briccolo, l'hai detto tu il mio pensiero, dispiace anche a me. Tornando al calcio, ho visto il calendario del Torino, ha tutte le big in casa e tutti gli sconti diretti fuori. La salvezza resta difficile, ma il loro calendario è piuttosto del nostro. Appunto perché hanno il percorso più difficile, è più probabile che ci riescano. Secondo me è paradossale, però è questo il pensiero da fare anche. Più è tortuosa la strada e più è probabile che loro riescano nell'obiettivo. Io ovviamente spero che non sia così, come è ovvio che sia. Ciao Andrea, un bacione. Oh, non esce il suo cazzo di succo. Fanculo. Ma il Cagliari come big chi deve sfidare oltre il Milan? Tutte praticamente. Togli la Juve, tutte. Napoli, togli la Juve e la Lazio. Napoli, Roma, Milan, Inter, eh, e Atalanta. Anche Atalanta. L'Atalanta ci abbiamo già giocato. Oh Nico, mi hai fatto una domanda molto molto interessante. Intanto ciao Ivan. Cosa ne pensi dei diritti TV affidati a DAZN? No, no, ho detto che l'Atalanta era già stata affrontata, Fede. E cosa ne penso? Io penso che qui non ci si sta più a capire un cazzo. È diventato allucinante. Prima almeno era. Tutto il campionato ce l'aveva Sky. Tutto, tutto. E alcune partite andavano in cotrasmissione su Mediaset con Premium. Poi solo Sky e poi è spuntata da Zon, così, da nulla, e ha inculato 3 partite sulle 10. E mo tutte e 10 le partite staranno su DAZN e si parla di 3 partite in eventuale eh, co-trasmissione con Sky. Io non lo so, io non lo so. Dicono stop alla pirateria, ma per farti vedere un turno intero di Serie A devi spendere non si sa quanti euro al mese. Tu la pirateria così non la fermi, tu così la incentivi. Quindi non riesco a capire. Mi dispiace che il Cagliari non sia risultato tra quelle squadre che si è opposto a questa cosa. Mi dispiace veramente tanto. Però basta, basta. Cioè, penso che la faccenda parli da sé. È scandaloso, è veramente scandaloso. Senza contare che a me DAZN gira molto male sull'applicazione, e non è un problema di linea perché quello sicuramente non può essere. Probabilmente sarà l'iPhone 7 che ormai non regge più benissimo l'applicazione, però a me si blocca costantemente da zona, cioè dei microspasmi che poi mi rendono la diretta indifferita. Infatti penso che tra 5-6 anni si rifarà una cosa stile Sky anni 2000, perché come hai detto tu la pirateria tornerà in auge. Ma è chiaro, ma è chiaro. Da Zone mettilo sulla Play 4. Non è male come idea, però non è mio da Zone. È dell'admin di Solo Cagliari.
che me l'ha prestato, perché se no io nemmeno DAZN c'avevo. O meglio, ai tempi lo craccavo, però poi hanno bloccato tutti i metodi, perlomeno quelli che conosco io. E vedrete che piano piano si sposteranno tutti sull'IPTV, ma è ovvio, è ovvio. Altro che stop alla pirateria. Vedranno come aumenteranno i casi di pirateria adesso. Adesso aumenteranno. Secondo me, Però, conoscendo la situazione, molto probabile che si punti tutto sull'IPTV. Ma lo sai che c'è, Andrea? È che io so dell'idea che l'intrattenimento, come è giusto che sia, essendo un extra, essendo una cosa non fondamentale nella vita, tu abbia l'obbligo morale di pagarlo, ok? Però un conto è pagare l'intrattenimento, un conto è farsi prendere per il culo. Cioè io devo pagare 50 euro di Sky e 30 euro di DAZN. No, no, perché tanto poi l'abbonamento di DAZN aumenterà. È ovvio che aumenti. Boh. Esatto, Federico, esatto. Un conto è se avessero fatto una cosa come stavano proponendo, tipo mh, tutto il campionato disponibile su che era la Team Vision, cose simili. Ok? Però se io devo fare i salti mortali per vedere le partite, no. Appunto, Andrea, appunto, cioè, 80 euro solo Sky, figuriamoci. Se il Cagliari dovesse retrocedere in B, quanti se ne potrebbero andare secondo te? Tanti, tanti, tanti. Ovviamente, Nico, Sky non calerà mai a 10 euro, come è ovvio che sia. Purtroppo si è scelta questa via. Non è tanto il problema dell'andare in streaming, è che qui nessuno si mette d'accordo con nessun altro. A me personalmente piacerebbe avere, a prescindere da quale sia la piattaforma, quindi può essere Sky, può essere DAZN, può essere Now TV, può essere Team Vision, qualsiasi, Netflix, Amazon. Ciao Vittorio, a prescindere dalla piattaforma, io vorrei che ci fossero tutti i campionati dalla A alla C o alla D, quelli con copertura televisiva. Tutti i campionati in un'unica applicazione, in un unico decoder, quello che è. Però tutto in uno, no che per guardare uno devo andare da una parte, per guardare quest'altro devo andare dall'altra. Cioè, non si capisce più una minchia, ma proprio zero. Ciao Christian, io non lo so, cioè, non è così che si fa, non è così. Tra l'altro adesso Sky ha le partite di Serie C, sì, ma in pay-per-view. Perché in realtà quelle starebbero su Eleven Sport, perché è Eleven Sport che fa la copertura televisiva della Serie C. È un casino, è un casino. Cioè, l'Inghilterra. Adesso non so cosa trasmettano con DAZN, però in Inghilterra, da quello che so io, tutti i campionati fino alla Serie D stanno tutti su Sky. Tu te fai Sky e sai che te puoi vedere tutte le partite.
Ciao Antonio, c'è una specie di subappalto perché comunque 3 partite saranno in cotrasmissione, da quello che so io, ovvero DAZN avrà tutto il campionato, però avrà solo 7 partite in esclusiva e non 10, perché 3 le daranno su Sky. Praticamente si invertono i ruoli, DAZN diventa Sky e Sky diventa DAZN, ok? È ovvio che Sky subirà tantissime disdette, però è pur vero che Sky ha comunque i diritti per la Champions League, Europa League e Conference League. No, si chiama Conference League la terza Coppa Europea. Vabbè, per la terza Coppa Europea. Io per vedere l'Olbia pago 5 euro in più, appunto. Secondo me tutte le TV dovrebbero avere tutte le partite, sta quiet, scegliere dove le vedere le partite. Anche Ivan. Io, Vittorio, corro alla radio quando non ho la possibilità di vederla. L'Inghilterra Sky, Francia e Spagna su DAZN. Ma le daranno sul canale Sky DAZN 1, canale 209? Non ne ho idea. Non ne ho idea. Non credo. Non credo. O probabile sì, non ne ho idea. Non penso però le trasmettino sul 209 perché 3 sono in condivisione. Quindi se Sky commenterà una di quelle 3 partite, non la darà sul canale di DAZN. Sarebbe insensato. In Spagna si usa Movistar. Ma non è proprio un canale Movistar. Il 209 lo staccano a giugno. Bene. Bene. Mamma mia. Rocia diretta, sto arrivando. So già che andrà a finire così. Lo so già. Io so già che andrà a finire così. Gli europei li danno su Sky, tranne le partite dell'Italia che quelle tecnicamente le dovrebbe dare la Rai. Ma se a uno gli interessa solo la sua squadra e la Champions non gli interessa, te devi fare l'abbonamento di Sky e DAZN. Semplice, perché 7 le danno su DAZN, o meglio, tutte e 10 le danno su DAZN, oppure, però da quello che so io, tutto il campionato sarà su DAZN e 3 le daranno in contemporanea sia su DAZN che su Sky. Rocia Directa no, assolutamente non si paga perché è un sito di streaming illegalissimo, quindi ci manca solo che ti fa pagare. Andrea, mi trovi assolutamente d'accordo. Però se la situazione rimane come ora, si possono acquistare gli abbonamenti da zone in 5-6 persone tipo Netflix. Sì, però Riccardo, c'è il problema che comunque non possono vederla in più di 2 persone lo stesso evento. Anzi, non può vedere più di una persona lo stesso evento. C'è quel problema, perché io ho l'account condiviso con un mio amico. Mi ricordo una volta il Cagliari stava giocando su DAZN, era una partita delle 12:30. Lui stava guardando la partita. Ho provato anch'io a guardare la partita e non ci riuscivo perché lui la stava guardando. Adesso non so se c'erano altre persone che la stava guardando col suo stesso account, non ne ho idea. Però a me non la faceva vedere. Quindi è vero, sì, puoi dividere l'abbonamento
ma non puoi vedere lo stesso evento su tutte le persone che condividono l'abbonamento, a meno che non siano meno di due. Cioè, se siete in due persone si può fare, penso. Vidolina si è preso i diritti della partita del Cagliari. Tanto noi continentali comunque se l'abbiamo in culo, perché Videolina comunque non ha mai trasmesso. O meglio, quando trasmette partite Videolina su Sky le bloccano. E ok. Sul sito dello streaming non te lo fa vedere. Quindi anche lì si è scatenato il putiferio, Nico. Vabbè, ma è chiaro che questo argomento fa discutere. Capito, è quello il problema, Riccardo, che purtroppo se si guarda lo stesso evento ci potrebbe essere un conflitto e probabilmente non tutti riuscirebbero a guardare, a guardare contemporaneamente, scusate, la stessa partita, è quello il problema. Poi bisognerà vedere se magari allargheranno questa cosa, però non penso. Non penso. Poi calcola che aumenteranno anche i prezzi, aumenteranno tantissimo i prezzi. Lo guardo, Christian, quando so che danno il Cagliari soltanto lì. Per esempio, che era l'anno scorso che ho provato a guardarmi lì la partita di Coppa Italia contro il Chievo, che non la dava nessuno, la dava solo Videolina, e lo streaming era bloccato, completamente bloccato, non si vedeva. Io l'ultima partita che mi sono visto su Videolina era Cagliari-Leeds. Cagliari-Leeds. Alla cerca di un amico romanista, uno laziale e uno juventino. Dovrò far così, mi sa, per condividere un account della zona. Grazie per l'informazione, Christian. Che cazzo c'ho qua? Boh, vabbè. Staremo a vedere come si evolverà questa situazione dei diritti TV. Fatto sta che a me mi hanno rotto tre quarti di cazzo. Ve lo dico proprio chiaramente. Hanno veramente rotto tre quarti di cazzo. Ciao Simo, buonasera. Ho DAZN ma non è mio, è dell'admin di Solo Cagliari che mi ha prestato le credenziali. Comunque il Cagliari è allucinante a schierarsi con DAZN, con Sky ha perfino collaborato per la costruzione della curva sud, poi denominata appunto curva Sky. Cioè, Sky dovrebbe ringraziare tantissimo la Sardegna perché so per certo che la Sardegna ha uno dei maggiori call center, cioè uno dei call center più grandi di Sky. Da quello che so è enorme il call center in Sardegna di Sky. Sicuramente ce ne sta anche più di uno, però so che ce ne sono molti, ce ne sono veramente tanti. Io più che altro mi scandalizzo a sapere che se so ribellate soltanto poche ribellate, che hanno detto no, soltanto poche squadre. Andrea, era tutto più bello quando tutto era in chiaro. Quando tutto era in chiaro.
Io purtroppo non l'ho vissuto, ma mi piacerebbe tantissimo. Tutte le partite in chiaro, perché il calcio cazzo, è lo sport più popolare al mondo, è lo sport più popolare in Italia, ed è proprio per quello che te lo fanno digerire un botto, però prima le partite erano in chiaro. Adesso devi fare i magheggi per guardarle. Ciao Francesco, fiducioso per sabato? Assolutamente no. Immagino, Andre, immagino che sia parecchio grosso. Io quando ho cominciato a guardare le prime partite stava per finire l'era di Telepiù, ma Ivan non è più che altro dove la vedi, la vedi. Il problema è quanto te fanno digerire per vederla. Poi se c'è la possibilità di spendere, allora buon per te e non ti fai sto problema. Però per me diventa un problema. Quattro squadre hanno detto di no: Crotone, Sassuolo e non mi ricordo le altre due. Buonasera Gabriele. Mo' definirgli un Atalanta 2.0 loro mi pare esagerato, però so comunque un bel cazzo per culo, sì, quello sì. Squadra tosta, tosta. Quando mai il campionato è stato in chiaro? Ma da quello che so io negli anni 60, 70 e forse anche anni 80 il campionato era in chiaro, da quello che so io. Poi non so se mi sono informato male. Sampdoria e Roma forse. Non mi pare, mi ricordo Crotone e Sassuolo per certo. Le altre due non me le ricordo. Contro il Verona per me possiamo vincere. Mai stato in chiaro. Allora errore mio, scusate. Errore mio. E beh, a me piacerebbe vederlo in chiaro il calcio. Sarebbe fantastico. Però capisco anche che sia veramente difficile. Se non impossibile. Troppi interessi dietro per trasmetterlo in chiaro. Io convinto che le dessero in chiaro. Ah, ok. Ok, Nico, grazie. Ah, perdonatemi, scusate, raga, ho detto una stronzata. Convinto che le dessero in chiaro prima. Lo so, Andre. Lo so, ahimè. Lo so, Gianluca, lo so, sarebbe ingiustamente corretto trasmetterle in chiaro. È un paradosso, però assolutamente sì, comunque, Daniele. Ma tutta la vita. Tutta la vita. Tutta la vita. Buonasera, Cartal. No, Cristian, non mi sono minimamente inculato l'Italia. Due partite inutili. Immagino una più bella dell'altra, poi. Sarebbe bello. Sarebbe bello, ma la TV o la TV di Stato sta perdendo completamente appeal. Cioè, penso che abbiano uno share che faccia veramente paura. Abbiano uno share che faccia veramente paura per quanto è a ribasso.
Prima partita trasmessa in diretta in chiaro 5 febbraio 1950. La sfida tra Juventus e Milan 7-1 per i rossoneri. Venne mandata in onda nella zona di Torino per i pochi possessori di un televisore. Vabbè. Figo però, vedi? Ormai più andiamo avanti più schifo si fa. Già in immagine 2040 dovrai vedere in streaming pure il TG1. Vabbè, piano piano tutto andrà in streaming, secondo me, Federico. Tutto diventerà streaming. Ma io Simo la nazionale la guardo, però quando si tratta di qualcosa di importante, se so partire contro Irlanda del Nord, Bulgaria e Lituania, sinceramente passo. Non so partite che mi affascinano. A me invece la partita nazionale piacciono un botto e questi giorni ne sto guardando un sacco. Beato te, Cristian, io non ho proprio interesse nel guardarle. Proprio zero. Ma hai visto la Turchia? No, Carta, non ho visto nessuna nazionale, ma zero proprio, zero, zero. Tra l'altro a me il canone da Rai mi fa lievitare la bolletta che è una meraviglia. Vabbè, guardi le altre nazionali, non me le inculo proprio le nazionali quando so qualificazioni o cose simili. Un conto me stai a parlare di europei, dei mondiali, lì sì che le guardo, ovvio. Ma se non c'è niente in palio, che me ne guarda a fa? Lasciano il tempo che trovano quelle partite. Con la Svizzera la guarderai? No. Spero che arrivi al mondiale, ma non la guardo. Buonasera Roberto, un bacione. Beh, Andrea, ti posso dire che a me pure, cioè, pure a me un pochetto mi fa girare il chiccherone che fermano tutto per i nazionali. Ah, è vero, fanno Cagliari San Marino alla Sardegna Arena. È vero. Contro gli scappati di casa. Ma l'ultima partita che era? Quella con, se non mi sbaglio, la Russia che ritirarono l'11 di Gigi Riva? Era quella l'ultima partita a Cagliari da nazionale? Nazionale maggiore, no under 21. È stata quella l'ultima partita, seriamente? Avete vinto con Olanda e Norvegia. Vabbè, la Norvegia gli do gli Holland, sono una squadra di scappati di casa, eh. Olanda, già la vittoria con l'Olanda è importante. Però la Turchia c'è una bella squadretta, eh. Se non mi sbaglio era contro la Russia, Andre. Però, porca troia, cioè, da quella partita non sono più tornati in Sardegna. Ma no, va bene. Vediamo, Ivan, vedremo. Secondo me le potenzialità per arrivare lontano all'europeo ci stanno. Beh, Italia 90, quello lascio perdere. Il mondiale, io intendo partita dell'Italia in una competizione che non sia mondiale, eh, giocata in Sardegna. Se non mi sbaglio, era l'amichevole contro la Russia, in cui si ritirò pure l'11 del Gigi Riva. Che ricordi? Grande Gigio.
Sì, vabbè, ma io ho detto tranne l'Under 21 perché l'Under 21 mi ricordavo che di recente avesse giocato in Sardegna, riferito solo alla nazionale principale. Meret? Ma chi ha giocato? Chi ha giocato? Ciao Music, chi ha giocato in porta dell'Italia? Donnarumma? Vabbè, tanto già lui se so a porte chiuse, che sia grosso o piccolo lo stadio, fa differenza, cioè non fa differenza. L'ultima volta che l'Italia ha giocato a Cagliari è stato il 9 febbraio del 2005. Quel giorno gli azzurri di Lippi, in cui scesero in campo anche i rossoblù esplosivi dell'Angella, superarono per 2-0 la Russia. Vedi, mi ricordavo che era la Russia, pensa un po'. Non mi ricordo quello che ho mangiato a pranzo, ma mi ricordo che l'Italia ha giocato con la Russia nel 2005. Andiamo bene. Vabbè, meglio così, almeno non ci si rompe cranio, perlomeno in partita. Secondo me Sirigu non è sopravvalutatissimo. Poi se lo porti come terzo portiere ci sta, dai. Ma Sardegna Arena, se non mi sbaglio, fa 16.000 spettatori, se non mi sbaglio. Daniele, secondo me non ci conta. Non ci contare. Sirigu come secondo lo porta. Non penso lo porti come secondo. Penso che come secondo porti Cragno, dai. Cioè, se porta come secondo Sirigu c'è sta un problema di fondo, eh. Non puoi portare Sirigu come secondo. Secondo me. Giusto per ripetere un'altra volta la parola secondo. Dai, no. Secondo me ci porta Cragno. La Sardegna Arena secondo me andrebbe bene anche per le competizioni europee. Guardate dove gioca Real Madrid ora in attesa che il Bernabeu venga ristrutturato. Sì, ma comunque giocano a porte chiuse. E poi Real Madrid è Real Madrid. Comunque c'ha parecchio potere. Pure se non gli vanno bene le cose, sai che cazzo gliene frega, fanno comunque come vogliono loro. Faceva 16 prima di mettere i due angoli nelle curve. Ah, ok. Secondo me per un europeo faranno entrare una percentuale di spettatori. A parte che tocca vedere dove li giocano sti cazzo di europei. Perché doveva essere un'edizione pan-europea. Però non credo si opterà per questa opzione. Secondo me è infattibile. E non c'è manco bisogno che vi spieghi il motivo per cui è infattibile. E soprattutto se tu fai così, ovviamente riduci il circolo al minimo dove giocheranno le squadre, quindi è probabile che gli europei si vadano a giocare in una sola nazione e se tu vai a giocare gli europei in quella sola nazione, o la situazione si è placata, i passaporti vaccinali vanno benissimo e si può circolare liberamente per l'Europa,
o se no sarebbe ingiusto che solo una nazione può avere i tifosi. Ma sicuramente Cragno poi andrà in una big. Secondo me sì. Secondo me ci andrà. E io continuo a ribadire il fatto che secondo me Donnarumma è molto sopravvalutato. Siamo ancora le persone nate nel 46 per i vaccini. Appunto, dico, appunto. O fanno il campionato, l'europeo alle Faroe, dove non c'hanno un caso da non si sa quanto, fanno una bolla stile NBA là alle Faroe, ci metteranno di più a fare l'europeo, però almeno le fanno tutte le partite. Oppure non credo che ci sarà pubblico, cioè sarebbe assurdo. E certo che hanno uno stadio sintetico, però ce l'hanno. Vai alle Faroe, in qualche stato un po' così. Anche l'Islanda, volendo. Prova a proporglielo, Fede. Io farei un tentativo, eh. Da quello che so io si stava pensando di farli in Inghilterra e secondo me è la nazione più propensa ad ospitarli, ma per il semplice fatto che loro stanno molto molto avanti con i vaccini. E in quel caso io lì ovviamente sarei d'accordo a una riapertura parziale per far entrare un po' di pubblico. Ciao Lino! Un bacione! In quel caso sì, sarei il primo a riaprire gli stadi, assolutamente. Però se lo devi fare, cioè se lo fai in quel modo, molto probabilmente secondo me poi si andranno a giocare in Inghilterra gli europei. Era bella l'idea de farli stile Gypsy in giro per tutta Europa, però è diventato infattibile. Peccato perché come idea ci stava parecchio. Ragazzi, Lino è tanta roba, eh. Esatto, Gianluca, esattamente. Esattamente. Is Portland coming home? Per i mondiali invernali come faranno? C'ho paura a scoprirlo. C'ho paura a scoprirlo. Ho veramente paura. Tanta, tanta paura. Mi fa cagare sotto il mondiale d'inverno. Mi fa veramente cagare sotto. Fresh. Stefano, fresh. I mondiali in inverno credo che facciano interrompere il campionato a novembre, per forza, perché poi deve partire per il ritiro. Tra l'altro, più che altro come faranno per la Champions League, l'Europa League?
Vabbè che in quel periodo non giocano effettivamente, è vero. Probabile Riccardo, eh. Tanto pure quello ce n'ha pochi dei sordi. Anch'io Stefano, anch'io. Mondiali d'inverno è una delle cose più aberranti che uno possa fare. A dicembre le coppe giocano. Ah, giocano a dicembre? In pratica è un'altra stagione falsata come quella di quest'anno e come quella dell'anno scorso. Ma tanto a noi che cazzo ci frega? O meglio, tanto a loro che cazzo gli frega? Fanno come gli pare. I mondiali in inverno sarà un inedito pericolosissimo. Assolutamente. Assolutamente. Tra l'altro, non so se il Qatar credo stia sotto l'equatore, quindi dovrebbe essere estate da loro, tecnicamente, perché credo che il Qatar stia sotto l'equatore. Quindi quando da noi è inverno, da loro è estate. Oppure è a livello dell'equatore? O sta sopra? Sta sopra l'equatore? Secondo me o sta sopra l'equatore o sta al pari dell'equatore. Stagioni invertite. Probabilmente è più vicino al Qatar della Svezia. Non lo so, raga. Vado un attimo a controllare. Allora, Qatar. Il Qatar è sopra. Perfetto, perfetto. Leggermente sopra. Quindi sarà inverno anche lì. Immagino che inverno rigido. Faranno 30 gradi all'ombra probabilmente. Ok, ok. Ciao Gabri. Un bacione. Il Qatar è sopra. Quindi sarà inverno anche lì. Da quello che so io volevano mettere il terreno riscaldante, ma ci avranno 30 gradi all'ombra d'inverno col 100% d'umidità. Vogliono pure mettere il terreno riscaldato? Boh, vabbè. E... Staremo a vedere, però effettivamente è un'insidia. È un'insidia perché bloccare il campionato in quel momento è da matti. È da matti. Ciao Luca! Un bacione pure a te. Lo so che è normale, Daniele, però, Cristo Dio, cioè, trovate un metro di giudizio che sia buono un po' per tutti, no a dicembre, ma cambia location. Ok, quelli c'hanno i sordi, ma non è che potremo basare tutto sui sordi, mo. E dai, Gesù. Te ritrovi a Capodanno a guardate Uzbekistan, Argentina, ma dai. Cosa mi son perso? Niente, stiamo bestemmiando per i mondiali in inverno del 2022. Prima abbiamo bestemmiato perché DAZN avrà tutte le partite e adesso stiamo bestemmiando per il mondiale a dicembre. Poi se tu hai altre motivazioni per bestemmiare, siamo felici di bestemmiare tutti insieme, ovviamente. Diventare una bestemmia live. A novembre in Qatar ci sono una media di 25 gradi. In un inverno rigidissimo.
Mamma mia. E volevano fare pure il terreno riscaldato. Io sta cosa non me la scorderò mai, mi ricordo volevano fare il terreno riscaldato. O probabilmente loro già hanno il terreno riscaldato. Praticamente giocano una sauna. Una sauna. Da campo de pallone diventa una piscina con tutto il sudore che ci avranno. A rana, provi a rana. Tipo Fantozzi. Mamma mia. Dove stavano a finire? Dove stavano a finire? Oddio mio. Vabbè, vabbè. E i mondiali a dicembre. Tanto gentilmente mi direste proprio la data di inizio e la data di fine del mondiale? Giallo, ovviamente qui si sta anche un po' ironizzando. Lo so che de notte fa freddo nel deserto, però io sto parlando per le partite diurne. Erano meglio i campi di calcio di Olli e Benji con quelle montagnelle e i campi da 20 km. Costruiti su cocomeri perché erano ovali poi. 22 punti, 31 gol fatti e 48 subiti. Oh, altri motivi per bestemmiare. Vai, Lico Giannis titolare, ve ne dico uno io, vai. Vai. Vedo altri motivi io. Che situazione, ragazzi. Che situazione. Qui si ride per non piagne. Più che altro ci saranno delle situazioni inedite del tipo in Italia i top campionati europei saranno a metà. Esatto, è quello il problema. I campionati nord europei, Svezia, Norvegia, Danimarca, eccetera, saranno fermi o addirittura finiti. I campionati sudamericani saranno appena conclusi. Per carità, sta disparità più o meno c'è sempre stata. Certo, secondo me, facendolo in inverno il mondiale diventa troppo palese la disparità, dell'inizio e dello svolgimento di tutti i campionati. Però si rischia secondo me, di falsare troppo i nostri campionati. Troppo. Veramente troppo. Troppo, troppo. Cioè, se io penso che nel 2022 ci possa essere un giocatore nostro convocato per il mondiale che se rompe il crociato in una partita del mondiale, a noi ci rovina la stagione. A noi ci rovina la stagione. Quello sì, Lino, quello sì. Perché comunque avranno più gamba, saranno più in forma venendo da un campionato in pieno svolgimento. Però non. Boh. Cioè, bloccare così il campionato. Gianluca, questo l'abbiamo scoperto anche noi. L'abbiamo scoperto l'anno scorso. Quindi tranquillo. Lo so che era riferito a quello, ovviamente. Ma che cazzo se lo guarda il campionato svedese? Noi sicuramente non se lo guardiamo, però c'è comunque gente che gioca lì, quindi sono curioso di vedere la prossima cagata di pallone del Mondialisce.
o Mondialiche. Mi sfugge la pronuncia. Probabile, Lino. Perlomeno non un nazionale italiano. Beh, io vedo l'Angola comunque molto, molto favorita per la qualificazione al mondiale. Quindi già mi immagino un Luvumbo che si mette in mostra nel 2022 e al Cagliari gli hanno offerte da 120 milioni di euro. Vi giuro, ragazzi, che è uno scenario fortemente attendibile. Però secondo me rimango dell'idea che sia criminoso interrompere il campionato a novembre e farlo riprendere così tardi. Criminoso, veramente criminoso. Te immagini se succede? Secondo me succede, raga. Vabbè, immaginavo Lino, immaginavo, te non te perdi una partita dei campionati assurdi proprio. Io ho mai visto una partita del campionato svedese, mai, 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 mai. Mi ricordo che una volta per sbaglio mi sono visto la partita di... Una partita di... Come cazzo si chiama? A Svenskan là è quello svedese. Io mi sono visto quello norvegese. Tra l'altro era poco prima che cominciasse il nostro. E... O mentre era fermo il nostro, oppure era appena ricominciato il nostro, non ricordo. Comunque era luglio del 2020. Non so perché mi sono fermato lì, la davano su Eurosport, mi sono fermato lì a vedere sta partita di campionato norvegese. Senza motivi logici. Campionato svedese io non... Mai visto. Mai visto. Italia 0-1, Grecia, cioè Italia-Grecia 0-1 per la Grecia, gol di Rico Giannis. Cioè questo non solo gioca titolare col Cagliari, ma viene pure convocato con la Grecia. Cioè della serie oltre al danno la beffa. Boh, c'è qualcosa che non mi torna intorno a Lico Giannis. Scusate il gioco di parole. Perché non... Convocato dappertutto sto coso. C'è un qualcosa di meramente logico che mi sfugge. Credo una volta di aver messo uno a Malmo Gothenburg. Se ti sente Leumas. Se ti sente Leumas. Malmo, Gothenburg, Aik. Aik, io lo pronuncio Aik, ma non credo si dica Aik. Altre squadre svedesi. Non c'è lo Stoccolma. Credo sia Like lo Stoccolma. Può essere? Il Rosenborg è norvegese. Il Bromby è danese. Il Brann credo sia norvegese. Il Brann? Possibile che conosco solo quelle squadre? K Stoccolma, ok. Sì, Göteborg ha preso Amsic. Dico Gianni sono raccomandato alla Takayuki Morimoto. Ma Morimoto almeno qualche gol lo faceva. Ok, Ike Stoccolma.
E sono queste squadre? Pensavo di conoscerne altre. Rosenborg è norvegese. Brann pure, se non mi sbaglio, è norvegese. Il Brøndby è danese. Quali cazzo di altre squadre ci stanno in Grecia? C'è quella che c'ha un logo orribile. Il Maribor è cosa? Slovenia. Oddio, è Slovenia, Maribor. È Slovenia, è Slovenia, è Slovenia. Il Giurgan qualcosa. Giurgangen qualcosa. Giugargalden. Quel luogo con quella squadra con il logo orribile, come cazzo si chiama? Giugangengo. Come si chiamava, raga? No, la devo trovare. Giurgangetti qualcosa. Mo come la cerco? Giungango. Giugarbo, scritto Giungarbo. Non ha prodotto risultati. Squadre svedesi. Oh, eccolo, il Jules Gardens. Brøndby non è svedese. Brøndby credo sia danese. Mamma mia, quanto è brutto sto logo. Sembra una squadra di club della Colombia. Cioè, a parte che questo pare bianco, ma in realtà è giallo, ok. Cioè, uno dei loghi più brutti che abbia mai visto. Il marmo l'abbiamo detto. Laken, dove abbiamo preso il Kabir? È Laken. Djurgården è una squadra di Stoccolma. È una delle squadre che ha i loghi più brutti che io abbia mai visto. Noi il Kabir l'abbiamo preso dall'Aken. La Grecia non è un fulmine di guerra, tutt'altro, anche se Ligo terzino sinistro gioca nonostante Kyriakopoulos e Tsimikas. Tsimikas io sinceramente non lo conosco. Vabbè, Kyriakopoulos io sinceramente me lo prenderei molto volentieri, però visto l'andamento dei terzini greci, sta bene a Sassuolo. Il Malmo è la squadra che ha conosciuto Ibra, però è diventato il presidente dell'Hammarby, se non mi sbaglio, Ibra. Ed è stato tipo contestatissimo, ma un botto. Gli hanno rotto il cazzo un botto a Ibra per essere diventato presidente dell'Hammarby. E il Göteborg, sì, vabbè. La Grecia sarà anche scarsa, ma intanto ha bloccato la Spagna. Davvero? Io non... Queste qualificazioni non le sto proprio a seguire proprio zero. I tifosi del Malmo hanno messo a fuoco la statua di Ibra. Me lo ricordavo. Mo ricordavo, cioè avevo saputo di sta storia che si erano incazzati che Ibra è diventato il presidente dell'Hammarby.
Tra l'altro, ragazzi, non so se lo sapete, ma Clavan è presidente di un club estone. Non so se lo sapevate, ma è presidente di un club estone, Clavan. Vai tranquillo, Pietro. Un bacione. Spagna-Grecia 1-1. Francia-Ucraina 1-1. Me coglioni. Magari si autocompra. Non credo. Non credo, Fede. Secondo me pure lui è restio a comprarsi. Tra l'altro non mi ricordo, ma probabilmente è così. Il club di cui è presidente, credo sia il più titolato in Estonia, se non mi ricordo male. A questo punto la domanda sorge spontanea: meglio Ibra o Giulini come presidente? Decisamente meglio il primo. Secondo me, senza sapere né leggere né scrivere. Perché Moldova? Moldavia, che è Moldova. Ieri Danimarca 8, Moldavia 0. Sono sicuro che 9 di quegli 8 gol li abbia fatti Eriksen. Ibra presidente della regione. Beh, alla fine, se vai a vedere, Ibra è un De Luca che ci ha creduto di più, Non, non è che cambia tanto. Ah, che bello. No, ma più che altro non capisco perché si usa Moldova. Cioè, si chiama Moldavia il paese. Un po' perché si dice rumeno? Cioè, la nazione si chiama Romania, no Rumania. Quindi perché si dice rumeno? Si dice romeno. Però io sono il primo che dice rumeno, quindi. Moldova penso sia in inglese, probabile. Toccherebbe chiedere a Marin come si dice. Ma oddio, pure in Morocco, che cosa brutta. Vabbè. L'unico giocatore buono che c'hanno, Federico, levagli pure Ionita. È un po' come la cosa, l'Armenia con Mkhitaryan. Gli levi Mkhitaryan, sono scappati di casa. Però Mkhitaryan è un signor giocatore. Ionita. Notizie sulla nazionale sarda, è scomparsa già nel nulla. Non credo sia scomparsa nel nulla, però col fatto che disputa partite non ufficiali e cose simili, magari passano un po' più in sordina le notizie riguardo alla nazionale sarda. Tra l'altro sono curiosissimo di vedere un'eventuale partita tra nazionale sarda e nazionale padana. Sono molto molto curioso. Comunque ragazzi, siamo arrivati a 1 ora e 10 di live. Io direi di staccare, è durata anche 10 minuti in più. Io ragazzi vi ringrazio tantissimo per avermi fatto compagnia. Vi mando un bacione. Vi ricordo che stasera starò in live su Twitch. Trovate tutti i link qua sotto in descrizione. E noi ragazzi ci becchiamo mercoledì qua su YouTube. Belli raga.